Io parto da un dato però, che è quello relativo al governo, perché la nomina dei sottosegretari dà una ragione in più che giustifica il nostro voto contrario, perché è accaduto quello che accade regolarmente nella composizione dei governi, nel senso che il Consiglio dei Ministri si è interrotto, c'è stato uno scontro, una discussione, una ripartizione tra i partiti in modo, diciamo, tradizionale, utilizzando il cosiddetto manuale Cencelli, che tante volte viene schifato ma poi viene di fatto utilizzato. E sicuramente nella nostra posizione di opposizione, seppur con senso di responsabilità, emerge in modo molto chiaro una ragione che con la nomina dei sottosegretari è ancora più confermata di prima, perché il governo dei migliori non mi sembra che emerga, c'è un governo a tutto tondo politico con delle scelte che vedono in diversi ministeri, e assisteremo anche nei prossimi giorni, nei prossimi mesi a delle scelte non semplici. La collocazione di sottosegretari di parti politiche contrapposte totalmente sulla visione dei problemi di quei ministeri. Quindi ci sarà da capire quello che accadrà su questo, che non mi sembra essere un buon viatico per garantire stabilità e soluzioni rapide rispetto. Quindi conferma il fatto che avete fatto bene a stare all'opposizione, perché le anime diverse verranno fuori. Quanto a voi però, a cosa puntate? Ma noi puntiamo al ruolo di opposizione, e poi nella dinamica parlamentare, se ci saranno dei ruoli che vengono assegnati all'opposizione, vedremo se o devono esserci. Ma fino ad oggi è sempre stato così. Ah, e quindi devono esserci. Se poi non sarà più così, perché viviamo una stagione così. Faccio un po' la dentista, lo cavo, però sono riuscita a ottenerlo. Non si tratta di, diciamo, di non rivendicare ciò che eventualmente spetta all'opposizione. Noi abbiamo detto sin dal primo minuto qual è la posizione che avevamo assunto. Abbiamo avuto anche una valutazione interna rispetto al voto contrario di astensione, lo ricorderete, perché avevamo il dubbio che magari di fronte alla presentazione di un governo di grande rilievo, con personaggi importanti e quindi anche con dei profili che oggettivamente potevano essere valutati in modo differente, ci poteva anche stare eventualmente un voto di astensione. Invece abbiamo convintamente votato contro, ma con un atteggiamento serio e responsabile. Ho ascoltato prima, quando ero collegato, quello che diceva Casalino sul recovery plan e sui soldi ottenuti. Sinceramente diciamo, non è per nulla così, ma lo richiamo come punto di riferimento per dire che intanto Draghi ha detto che deve riscrivere completamente il recovery plan. Ecco, se sul recovery plan ci saranno delle valutazioni, un confronto serio, esattamente l'opposto di ciò che è accaduto col governo Conte, non mancherà certamente il contributo propositivo. Certo, ma voi la vostra opposizione patriottica. Dopodiché diciamo che viceministri, lo sottolineavamo all'inizio, sottosegretari sono figure politiche, molti ministri sono politiche, ma la partita del recovery plan è in mano ai tecnici, su questo non ci sono dubbi. Ma lo vedremo però, lo vedremo, perché no, come ministeri, che le forze politiche non voteranno i provvedimenti in Consiglio dei Ministri o in Parlamento, perché il grande equivoco è questo, cioè si parla di Draghi che non è in discussione come persona, ma se il governo approverà il recovery plan lo voteranno tutti i ministri e tutti dovranno trovare una sintesi rispetto alle proprie posizioni, così come quando arriverà in Parlamento le contraddizioni mi sembrano abbastanza evidenti su molti punti, staremo a vedere. E dico meno male che ci siamo noi a fare l'opposizione, anche per evitare quel regime oligarchico al quale ha fatto riferimento nell'intervento precedente, perché in una democrazia è un bene anche che ci sia un'opposizione. Torno un attimo al sondaggio, perché nel sondaggio c'è la sintesi della nostra posizione. Se lei avesse chiesto a me una valutazione personalmente su Draghi, io avrei risposto tutto sommato molto positivamente, perché non avrei dovuto esprimere un giudizio positivo su Mario Draghi. Noi abbiamo sostenuto da subito che un conto è Mario Draghi, un conto è un governo che sostiene Mario Draghi, fatto di una serie di contraddizioni, che non sono solo quelle di forze politiche che hanno una visione totalmente contrapposta, ma c'è anche un altro tema che emerge in modo molto chiaro. Se questo governo nasce per due questioni, la prima è quella dell'emergenza sanitaria e poi si riconfermano uomini e di fatto al momento ancora politiche identiche a quelle del governo precedente, e la gente comincia a non capire nulla rispetto a quello che è accaduto e del perché si doveva mettere in campo un governo dei cosiddetti migliori da una parte. Dall'altra penso che sia anche importante mettere in campo su alcune tematiche che io capisco le forze politiche che compongono il governo tendono a far finta che non ci sono.
ma ne cito una a caso: l'immigrazione dovrà essere gestita. Sono arrivate 4.100 persone nelle ultime ore. No, ma infatti sono quei temi divisivi, la riforma fiscale, la giustizia, i migranti, adesso andiamo verso primavera, estate, gli arrivi e vedremo. Ecco perché Giorgia Meloni al primo minuto, con molta chiarezza e anche con senso di responsabilità, senza nessuna contrapposizione e strumentalizzazione, ha detto chiaramente che si sta insieme quando si condividono dei percorsi. Se stiamo insieme ci sarà un perché, voi non lo vedete, questo è. Assolutamente. Allora, assolutamente.